1, 2, 2, 2 Cambia, cambia, cambia Anche dietro Anche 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 Vieni a lei Vieni a lei Arrivano, arrivano Anche, arrivo Tengo a mano Vino, porca puttana Ci raccomandiamo sempre lì Palla mano Bravo Sì Prendi, acce Prendi, acce Perfetto Anche Questa è parte in barca Che è, che è Bravo Prendi, in barca Mancano due minuti. Grazie a tutti. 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 Buono giuste. Grazie a tutti. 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 forse... grazie a tutti. Buona... grazie a tutti. grazie a tutti. grazie a tutti. cambio... cambio... grazie a tutti. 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 Buona, buona, buona C'entrò, c'entrò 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 Uomo, uomo Buona Torna, torna Come ci siete? Vai, vai Vai, vai Guarda Bravo, va bene No, ti ho guardato la mano perché non siamo Si, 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 si Dai, dai, dai Stavamo già ma non stavano due avanti allora ci sto entrando vai vai occhio al centro guarda solo guarda solo guarda solo guarda solo guarda solo guarda solo guarda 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 Sì, sì, sì. Fede dietro, Fede! Vai, va bene! Va bene, Fede! Sì, va bene, Fede! Giù, Fede! Dai! In solo, eh! Sono io qua! Il passaggio qui, eh! Dai, Fede! Vai! Ehi, Fede! Sì! Solo, solo! Solo! Dai, vai che sei solo! Ah, va bene! Bravo, bello! Forte, macchie! Dai, dai, Tommy, che la prendi! Il mio figlio, ragazzi! Questa è la prenditi! Vai, Macchio! Ehi, Fede! Sento tutto! Va bene, Fede! Era bellissimo! Grazie! Buono! Vai, vai! Buono! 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 Fu inside! Buono! Buono! Non stiamo a bagliarci, no! Andiamo! Andiamo! Andiamo, verso la porta! Non ti sfida! Andiamo! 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 Ancora! No! Andiamo! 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 Chiara! Fuori, fuori eh! No, no, no! No, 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 no. bravo Gianco, mi sei ripreso bene va bene, va bene, te lì giù buona 3 a 3